GANDAF! GANDAF! DENETOR È USCITO DI SENNO! STA BRUCIANDO VIVO FARAMI! MONTA! Svelto! TORNA NELL'ABISSO! TORNA NEL NULLA CHE ATTENDE TE IL TUO PADRONE! NON SAI RICONOSCERE LA MORTE QUANDO LA VEDI, VECCHIO! ESTA E LA MIA ORA! GANDAF! GANDAF! Hai fallito! Il mondo degli uomini cadrà! GANDAF! GANDAF! No! No! Coraggio, Merry! Coraggio per i nostri amici! Formare le fila, Bernie! Formare le fila! Le picche davanti! Gli arcieri dietro! Eomer! Porta la tua Eored sul fianco sinistro! Prepararsi! Gamling! Segui il vessillo del re al centro! Grimbold! Porta la tua compagnia a destra dopo aver passato le mura! Avanti! E non temete l'oscurità! Desti! Desti i cavalieri di Theoden! Lance saranno scosse! Scudi saranno frantumati! Un giorno di spade! Un giorno rosso! Prima che sorga il sole! Vada come vada! Resta con me! Io baderò a te! Vada come vada! Cavalgate ora! Cavalgate ora! Cavalgate per la rovina e per la fine del mondo! Vada come vana... Talvez... Vada come vana... Vada come vana... Tantra! No! Vada come vana... Vada come vana... Vada come! Vada come... Marte! L'artor ad'affirèo! Rune! Chene! Chene! Bratevontà! No!